10 delle frasi più belle di Michela Murgia Non si può essere felici da soli. La felicità è reale solo quando è condivisa. L'arte è un ponte che ci consente di attraversare il vuoto che ci separa dagli altri. Essere femminista non significa odiare gli uomini, ma lottare per la parità di diritti e opportunità. La letteratura deve scuotere le coscienze e farci riflettere su chi siamo e su cosa vogliamo diventare. Il coraggio è fare quello che pensi sia giusto, nonostante la paura. La diversità è una ricchezza, non una minaccia. È ciò che rende la nostra società più forte e più creativa. Scrivere è un atto di resistenza contro l'oblio. Le parole hanno un potere immenso, possono ferire. Guarire, costruire o distruggere. Non possiamo cambiare il passato, ma possiamo costruire un futuro migliore imparando dai nostri errori. La vera libertà è essere se stessi, senza paura del giudizio degli altri.